Estaba buscando quién era. La tía de Alan. ¿Se escucha? Ok. Pruebo. ¿Se escucha? Enzo Galea. ¿Quién es Enzo Galea? Ah, ese es de la Sicilia. Ese es uno que se colega con ellas ahora. Ok, dime tú. Cuéntame. Y yo inicio. Ciao, buonasera a tutti. Benvenuti a questo lo spazio Una notte con il re, dove il re ha preparato tutto il suo treno per darti e per farti e anche per compiacere ognuna delle tue richieste. Vi ringraziamo per stare qui oggi, grazie, benvenuti a tutti. Voglio anche accordarmi con la prima persona che si è collegato, se non sbaglio è stato Giuseppe. Giuseppe, allineo il mio spirito con il tuo spirito, lo spirito di Dio, perché la tua richiesta, quella che hai già messo nell'altare, abbia una risposta soprannaturale nel nome potente di Gesù. Buonasera, benvenuti. Grazie per aspettare, grazie per la vostra fedeltà, anche per la vostra fame di imparare. Vi ringraziamo. Oggi abbiamo una diretta speciale dove ha come nome la diretta Apostolo Massimo Paternità e copertura. Paternità e copertura. Oggi impareremo un pochettino di più di che cosa significa, che cosa è o come paternità e la copertura nel nome potente di Gesù. Condividete questa diretta, è importantissimo, soprattutto ai genitori, a qualsiasi persona che voi ritenete una persona adatta a ricevere questo tipo di messaggio. Condividete questa diretta perché so che le farà soltanto bene, perché attraverso di questi messaggi di vita le persone rinnovano la mentalità, rinnovano la mente, rinnovano le forze, rinnovano le anime e guariscono in tantissime ferite che le persone possono avere in queste aree, nell'area della paternità e nell'area della copertura. Possiamo dire paternità come una cosa fisica e anche spirituale, diciamo così, usiamo questi termini che sono più adatti a quello che dobbiamo insegnare oggi nel nome potente di Gesù. Voglio salutare a quelli che sono collegati, vedo che è attiva la pagina Betel Shaddai e anche la pagina Facebook di Dios es Amor. Io vi consiglio sempre di andare a vedere che cosa c'hanno dentro di queste pagine, perché c'è tantissimo materiale buono da vedere, da imparare. Santo, benvenuto, grazie per esserci qui. Anna Lanzotti, Katia Stella, ciao Katia, benvenuta, grazie. C'è anche con noi la pagina Shalom Aile Ken, mamma mia questi nomi. E anche vi consiglio di vedere che cosa c'è dentro di queste pagine. Una sorpresa sicuramente sarà per ognuno di voi vedere quello che sta dentro. Pasqualina, benvenuta, grazie. C'è anche con noi Rachele, benvenuta, grazie per esserci qui oggi insieme a tutti noi. E anche voglio salutare la nostra amatissima Alessia Cucchi. Alessia, un bacione se sei ancora sveglia, e grazie per esserci qui con noi. Rita, ciao Rita, benvenuta. Un nuovo inizio per te, Rita, Dio ti benedica tanto.
E c'è anche con noi, posso vedere che voglio salutare a Patrizia, l'anziano Patrizia, grazie, benvenuta, grazie per stare qui con noi, e tutti quelli che si stanno collegando e che si collegheranno, vi do il benvenuto e vi benedico nel nome potente di Gesù. Vi ringrazio per il vostro tempo, perché so che il vostro tempo è molto valoroso e anche importante, e noi vogliamo usarlo in una cosa che veramente possa seminare un frutto eterno per te e per la tua genealogia, per tutti quelli che ti circondano, che ci sia questa parola in te, un seme che dia frutto, perché tutti quelli che ti circondano possano mangiare attraverso di te un frutto di vita eterna. Amen. Benedizione a tutti. Paternità e copertura, così è il tema di oggi che vogliamo sviluppare, e che l'Apostolo Massimo Reggi parlerà e ci insegnerà e ci darà il davar che Dio ha inviato per ognuno di noi. Ricordatevi che queste non sono parole che vengono di noi, queste sono parole che il Signore invia dal suo trono per edificare la sua chiesa, per edificare il suo popolo. E io dichiaro che questa sera sarà una sera di edificazione, di costruzione, di retribuzione anche, e di resurrezione. Anche dichiaro che è una sera di guarigione, perché attraverso la parola qualsiasi malattia, qualsiasi problema, qualsiasi circostanza, in questo momento lo dichiaro inoperante, e dichiaro che si inizia e che si attiva la volontà e il disegno di Dio, e qualsiasi decreto contrario è annullato, cancellato nel nome potente di Gesù. Paternità e copertura. Voglio iniziare a pregare per preparare l'atmosfera, e così anche darle la parola all'Apostolo Massimo Reggi, che darà e svilupperà il tema che il Signore le ha già dato per ministrare la nostra vita attraverso dell'insegnamento. Padre, nel nome potente di Gesù ti vogliamo ringraziare, Signore, per l'onore che tu ci dai di servirti. Grazie, Signore, perché per noi è veramente un onore essere qui a servire al tuo popolo, alla tua chiesa, alla tua sposa, ai tuoi figli. È un onore che tu ci hai chiamato, è un onore di esserci qui per fare quello che tu ci hai detto da fare, Signore, servire, perché questo è quello che tu veramente hai rilasciato, ci hai detto da fare. E io ti voglio ringraziare, Signore, perché tu ci dai la salute, l'opportunità, il tempo di servirti, perché sei tu che organizzi tutto, perché noi mettiamo la nostra agenda davanti a te, e sei tu che ci dai la forza, la vita, il tempo, la saggezza, l'intendimento, la conoscenza, Signore, perché quella è la tua pienezza, e la tua pienezza attiva su ognuno di noi. E dichiaro anche che in questo momento qualsiasi spirito spia, qualsiasi spirito di confusione, qualsiasi spirito che vuole rubarsi la parola del cuore dei miei fratelli, io lo dichiaro inoperante. Dichiaro che soltanto gli angeli degli ultimi tempi, gli angeli di alto rango, Signore, ci saranno intorno a noi per servirci anche, e anche per aiutarci a ricevere e a dare da te. Grazie, amato Dio, grazie, perché so che questa parola non solo rimanerà come un seme, sino che crescerà e darà frutto a un 100 per 1, e quelli che stanno più vicini a noi mangeranno di questi frutti, perché io lo dichiaro nel nome potente di Gesù. Amen, amen e amen. Benedizione, benvenuto Apostolo. Amén. Gloria a Dios. Paternidad y cobertura. Paternità e copertura. ¿Qué quiere decir eso? ¿Qué? Cosa vuol dire questo? Habíamos hablado la semana pasada de paternidad. Avevamo parlato la settimana scorsa di paternità. Y la paternidad es importante bajo el diseño de Dios. E la paternità è molto importante sotto il disegno di Dio. Paternidad, pater, padre. Padre. Es como dire pater, o decir Abba, padre. È uguale a dire Abba, è lo stesso dire padre o pater. O decir patria. O anche possiamo dire che la parola patria è un derivato di pater. Exactamente. Ahora,
Una de las cosas que hacía Jesús y una de las cosas que tiene el modelo de Jesús o el enseñamiento de Jesús. Una delle cose che faceva Gesù o il modello di come insegnava Gesù Era que él no se movía sin la autorización del Padre. era che lui non si muoveva senza l'autorizzazione del suo padre. Él dice la palabra que lo que él veía hacer al Padre, La parola stessa dice che lui, quello che vedeva fare al padre, lo que hacía o escuchaba al Padre, quello che lui ascoltava di quello che diceva il padre, eso era lo que él hacía. era proprio quello che lui faceva. Entonces, muchos hijos piensan que son independientes. Molti figli pensano di essere indipendenti. La independencia no existe La indipendenza non esiste cuando hay paternidad. quando c'è paternità. No hay independencia. Yo no conozco esa palabra independencia en un hijo. Non c'è indipendenza, non esiste questa parola in un figlio. Cuando el hijo está en casa, tiene que estar bajo una paternidad. Quando il figlio è ancora a casa, deve essere sotto una paternità. Jesús lo decía, yo no hago mi voluntad. Gesù stesso lo diceva, io non faccio la mia volontà. Y una de las cosas que hacía Jesús, È una delle cose che faceva que se Gesù, sujetaba al Padre, escuche bien, che si sottometteva al Padre celeste, al Padre celeste y aunque el Padre terrenal, e anche al Padre fisico, a Giuseppe. a Giuseppe. Esos 30 años de silencio de Jesús, esos años que tuvo en silencio Jesús, I suoi primi 30 anni dove non sappiamo niente di Gesù, usted se puede dar que seguro él estaba bajo una paternidad de su Padre terrenal. noi possiamo dire che sicuramente lui era sotto la copertura del suo padre fisico, Entonces, terrenale. Eso de independencia, Questo di indipendenza o hacer lo que me da la gana, o di fare quello che voglio, eso no existe en la familia o bajo sujeción. questo non esiste nella famiglia né sotto ni quando siamo sottomessi. Cuando el hijo está bajo cobertura, Quando un figlio è sotto copertura, como el hijo pródigo, por ejemplo, come il figlio prodigo per usted ve que esempio, el hijo pródigo hizo lo que le dio la gana fuera de su casa. e noi possiamo vedere nella storia del figlio prodigo che lui ha fatto quello che ha voluto fuori dalla sua casa, Pero dentro de su casa però dentro, intanto che era dentro di casa, no, no existe. perché questo non esiste. Existe eso de que. Pero esta disociedad, como digo yo, Però questa dissocietà, este pensamiento progresista, liberador, e i pensieri progressisti e liberatori, globalista, globalista, piensa que se puede hacer. pensa che si può fare Se puede hacer. e non si può fare. Jesús lo decía. Gesù lo diceva, Yo no hago nada io non faccio nulla sin ver hacer al Padre. che non mi dica o che non faccia il mio padre. Lo que yo escucho hablar a mi Padre, eso hablo. Quello che io ascolto dire al mio padre, quello dico io. Y lo que quiero hacer es la voluntad del Padre. E quello che io voglio fare è la volontà del padre. Y el resultado es E il risultato è que cuando Jesús se va a bautizar che quando Gesù si doveva battezzare y cuando hubo aquella manifestación de Elías y de Moisés, la transfiguración, e quando c'è stata la manifestazione di Elia e di Mosè nella trasfigurazione, el Padre dijo, il padre ha detto, questo è il mio figlio amato, o il mio amato figlio, o yo estoy complacido. e sono compiaciuto. Es así de sencillo. La obediencia, La obbedienza, el respeto, il rispetto, el honor. l'onore. Y eso sucede en la familia E questo si applica alla famiglia, y se aplica, aunque en la sociedad, si applica alla società y se aplica en la iglesia. e si applica alla Chiesa. Ese pensamiento democrático,
Il pensiero democratico no existe en la teocracia de Dios. non esiste nella teocrazia di Dio. En la democracia, en la familia tampoco existe. La democrazia nella famiglia non esiste neanche, No, porque todos están bajo autoridad. perché tutti stanno sotto autorità. Si un hijo está en casa, Se un figlio è a casa, tiene 10, 15, 20, 30 años, ha 10, 15, 20, 30 anni, o cierta edad adulta, o una qualsiasi età di adulto, y quiere independencia, e vuole indipendenza, váyase de su casa, deve cercare la sua casa hacer su familia, hacer su vida aparte. e fare una vita da parte. Pero si está bajo una cobertura, Ma se è sotto una copertura, bajo la paternidad sotto la paternità de sus genitores, dei suoi genitori, no puede tener independencia. non può avere indipendenza. Jamás. Mai. Ah. ¿Ve? Lamentablemente la sociedad cambia. Lamentabilmente la società cambia. Ha cambiado ese concepto de familia, pater, Ha cambiato il concetto della famiglia, del padre, de la madre, della madre, y empiezan esas familias disociadas, e inizia la distruzione della famiglia, y empiezan entra la rebelión, la división, entra la ribellione, la divisione, y eso lo traen a la iglesia. e questo lo portano in chiesa. Eso lo trae los hábitos, los malos hábitos. Questi cattivi abiti Lo traen a la iglesia. lo portano alla chiesa. Es así. È così. Y eso trae problemas dentro de la E iglesia. questo porta problemi dentro la chiesa. Porque la cultura eclesiástica, vamos a Perché la llamar, cultura ecclesiastica o la cultura del reino, o la cultura del regno es bajo autoridad. è sotto autorità. No hay nadie en la cultura del reino que está sin autoridad. Non c'è o non deve esserci nessuno nella cultura del regno senza stare sotto un'autorità. Claro que existe la cobertura espiritual, È vero, è certo che esiste la copertura spirituale, lo que es la paternidad. quello che è la paternità. Mire, y escuche lo que le voy a enseñar hoy, iglesia. Y ese es el desorden que hay en la iglesia. Ascoltate quello che vi voglio insegnare oggi, Chiesa. La denominación no da paternidad. La denominazione non dà paternità. La denominación es una organización legal y civil. La denominazione è un'organizzazione legale e civile. Preste atención. Preste atención. State attenti, perché La denominación la denominazione no da paternidad. non dà paternità. Puede dar una cobertura legal y civil. Puoi dare una copertura legale e civile. Una asociación, Un'associazione, una organización un'organizzazione denominacional denominazionale no da paternidad. non dà paternità. Un'organizzazione denominazionale non dà paternità. Da cobertura, puede ser cobertura legal. Copertura sì, la puoi dare, e può essere anche una copertura legale, Escuche bien, ascoltate bene, y aunque civil. e anche civile. El concepto de cobertura se ha distorsionado en la iglesia Il evangélica. concetto di copertura si è distorsionato nella Chiesa. Todo el mundo quiere tener un pequeño Vaticano. Tutti vogliono avere un piccolo Vaticano Y cada quien quiere hacer lo que le da la gana, e según. ognuno vuole fare quello che vuole. Cuando el pueblo de Israel fue a Canaán y Quando entró, quando il popolo di Israele è andato a Canaan e è entrato, dice que el pueblo hacía lo que le da la gana. disse che il popolo faceva quello che voleva, Porque no había autoridad, no había un rey, no había jueces. perché non c'era un'autorità, perché non c'era un re e non c'era un giudice. Entonces, el concepto bíblico Il concetto biblico de cobertura y paternidad di copertura e paternità está ligado a la autoridad. è legato all'autorità. Está ligado en la autoridad. El problema actual Il problema attuale de la iglesia della Chiesa es que esa parte humana, è che quella parte umana, la inmadurez emocional la immaturità emozionale y espiritual e de spirituale algunos líderes di alcuni responsabili han producido hanno prodotto otro efecto contrario a lo que es la verdad sobre eso. un effetto contrario a quello che è la verità su questo argomento Y lo han distorsionado todo. e lo hanno distorsionato Lo han tutto. distorsionado.
La paternidad paternità y cobertura e la copertura va de la mano. lavorano insieme. Porque la paternidad da identidad. Perché la paternità dà identità. La paternidad provee alimento. La paternità provvede da Protección, seguridad. da protezione, sicurezza, Visión. da visione. Eso da la paternidad. Questo dà la paternità. No es impuesto la paternidad. La paternità non si può imporre. No se impone una paternidad. Non si può imporre la paternità. Un hombre puede engendrar un hijo. Un uomo può generare un figlio. Engendra un hijo, Genera un figlio, mas no puede ser, no es padre del hijo, puede ser. Me explico. Puede engendrar y puede abandonar el hijo. un uomo può generare un figlio e lo può anche abbandonare. Pero viene otro hombre, Però viene un altro uomo, lo cría, lo educa, como ha sucedido, cresce questo bambino e lo educa, y ese llega a ser el padre. e questo uomo, anche se non è il padre biologico, diventa il padre di questo bambino. Entonces, hay que tener en cuenta eso. Questo lo dobbiamo avere molto chiaro. Una paternidad no se impone. La paternità non si imporre. No, no. Paternidad es, vamos a llamarlo así, cuando usted acepta una paternidad, Diciamo, o presentiamolo così. Quando tu accetti una paternità, tú lo haces voluntariamente. tu lo fai volontariamente. Tú lo reconoces Perché voluntariamente. tu lo riconosci volontariamente. Yo no entiendo esas iglesias que no tienen paternidad y cobertura. Io non capisco le chiese che non hanno paternità e copertura. Porque no hay autoridad a quien someterse, no hay autoridad. Y el reino de Dios es principio de autoridad. Perché non hanno una paternità, non hanno nessuno a chi sottomettersi. E il regno di Dio ha dei principi, e uno è la paternità. La paternidad, dar cobertura no quiere decir que yo debo señorear sobre otros. Dare copertura non vuol dire che io devo cavalcare gli altri No, no, o no. mettermi sopra gli altri No, no. Sotometerlo. No. o sottometterlo. Porque el apóstol Pedro Perché l'apostolo Pietro disse: y yo anciano con ustedes, io anziano con voi, les pido a los ancianos, vi chiedo agli anziani, les pido a los pastores. gli chiedo ai pastori. Yo que conocí a Jesús, Io che ho conosciuto Gesù, también soy un pastor igual que ustedes, sono anch'io un pastore uguale a voi, pero no se enseñoree sobre los demás. però non dovete sottomettere gli altri. Eso es tan sencillo. Questo è così di semplice. Lo dijo el apóstol L'ha Pedro. detto l'apostolo Pietro. Entonces, uno que da paternidad no se enseñorea sobre otros. E uno che dà paternità non deve sottomettere gli altri, No debe imponer. non deve imporre. Entonces ahí es donde nosotros tenemos que tener en cuenta E è qui dove noi ci dobbiamo y rendere no conto distorsionar la cobertura. e non dobbiamo distorsionare la copertura. ¿Me entiende? Capite? La cobertura espiritual, La copertura spirituale, dice Efesios capítulo 6, versículo 1, disse Efesini capitolo 6 versetto 1, hijos, figli, obedezcan a sus padres dovete obbedire ai vostri padri en el Señor. nel Signore. Basta. Basta. En el Señor obedezca. Dovete obbedire nel Signore. Ahí no solamente está hablando de un hijo natural, E qui non sta parlando solo di un figlio naturale, sino también está hablando sobre los hijos espirituales. sino che sta parlando anche sui figli spirituali. Profeta, y usted se puede dar cuenta E voi vi potete rendere conto que en ese momento que el escritor está diciendo esto, Pablo, che in questo momento che l'apostolo Paolo sta dicendo questo, preste atención, en el capítulo 6 él está hablando sobre autoridad, nel capitolo 6 lui sta parlando su autorità, sobre autoridad. sull'autorità. Cuando habla en el versículo 10, Quando parla nel versetto 10 de allí en adelante sobre la armadura de Dios, sulla maturità di Dio, ahí habla de principado, potestad, de gobernante. sta parlando dei principati, dei governanti, Y usted se puede dar cuenta e lì vi potete rendere que en el conto mundo de las tinieblas che nel mondo delle tenebre hay principios de autoridad. ci sono principi di autorità. Aunque en la mafia hay principios de autoridad. Pure nella mafia c'è principio di El autorità. narcotráfico tiene principios de autoridad. Il narcotraffico ha principi di autorità. Aquí en la iglesia de Cristo no. Anche nella Chiesa di Cristo. ¿Me entiende? Entonces, Capite?
Uno debe saber tener en cuenta eso. E dobbiamo stare attenti a questo. Si usted no se da cuenta de eso, Se voi non vi rendete conto di questo, entonces ¿qué estamos haciendo los hijos de Dios? allora cosa stanno facendo i figli di Dio? Escuche bien lo que le voy a enseñar. Ascoltate bene quello che vi voglio insegnare. Hechos capítulo 13, versículo 17. Atti capitolo 13. No, Hebreo. Ebrei capitolo 13. Dice, mire lo que dice. 17. Versetto 17. Preste atención con lo que dice E aquí. state attenti a quello che dice qui. Porque nosotros debemos someternos a los pastores. Del perché noi ci dobbiamo sottomettere ai pastori. Dice, Ebrei 13 y 17. Ebrei capitolo 13 versetto 17 dice: Obedezcan a sus pastores ubbidite ai vostri conduttori y sujétense a ellos. e sottomettetevi a loro, Porque ellos velan por sus almas. perché essi velano sulle anime Ellos, vostre. eso es principio de autoridad. Questi sono principi di autorità. Eso es cobertura. Questo è copertura. Cobertura. Copertura. Un pastor, un apóstol vela por tu alma. Un pastore, un apostolo, lui veglia per la tua anima. Parte de la cobertura. È parte della copertura. Protección, Protezione, sustento, alimento al alma. sostegno, alimento all'anima. Consejo. Consigli. El Proverbios 4, Proverbios 8 dice, oye hijo mío, las instrucciones de un padre. Il libro dei Proverbi, capitolo 4, dice: ascolta, figlio mio, le istruzioni del tuo padre. Allá hay una iglesia Una chiesa que no tiene autoridad, che non ha una congregazione che non ha autorità, que es ilógico. che non è logico. Escúcheme, preste atención. Ascoltatemi, state attenti. Mucha gente dice, mi cobertura es Dios. Molte persone dicono: no, perché la mia copertura è direttamente da Dio. Y Dios también cubre a los impíos. E Dio copre anche agli empi. Dios cubre a los pecadores. Dio copre anche i peccatori. Dios cubre la tierra. Dio copre la terra. Eso es innegable, mis hijos. Questo non lo possiamo negare, figli miei. Mire, llueve sobre justos y malos. Quando piove, per esempio, piove sopra i giusti e i cattivi. Llueven aquellos que se portan bien y que se portan mal. Piove per quelli che si portano bene e anche per quelli che si comportano male. No tiene nada que ver. E questo non c'entra assolutamente Entonces niente. dice, no, que Dios es mi cobertura. E diciamo noi che Dio è la mia copertura. Y Dios trabaja con principios de autoridad. E Dio lavora con principi di autorità. Así de sencillo. Così di semplice. Cuando Jesús envió a los apóstoles, Quando Gesù ha inviato gli le apostoli, dio una autoridad delegada. gli ha dato una misura di autorità. Le dio delegata. instrucciones, Le ha dato istruzioni, le delegó autoridad le ha delegato autorità y los envió. e li ha inviati. Basta. ¿Quién lo envió? Dios. Chi li ha inviati? Dio. Jesús era Dios aquí en la tierra. Gesù era Dio qui sulla terra? No. No. Entonces, así como él estaba bajo una autoridad, Così come anche lui era sotto un'autorità, también él enviaba la autoridad. anche lui dava autorità. Es así. È così. Tú no eres un llanero solitario. Tu non sei un cavaliere da solo. Tú no puedes andar solo. Tu non puoi camminare da solo. Yo no sé de dónde sale eso que los cristianos deben caminar solos. Non lo so da dove hanno imparato alcuni cristiani che devono camminare da solo. No existe eso. Non esiste questo. La Biblia dice que los envió de dos en dos. La parola dice che Gesù l'ha inviato di due in due. Mire, en la iglesia de los, en la historia de los apóstoles, Nella storia degli apostoli, en Hechos de los Apóstoles, nel libro dei Atti degli Apostoli, el apóstol Pablo l'apostolo Paolo creyó y fue enviado por la iglesia de Antioquía, ha creduto e è stato inviato per la chiesa di Antiochia, aquella famosa iglesia donde estaban los 5 ministerios completos. quella famosa chiesa dove c'erano tutti i 5 ministeri. ¿Qué fue lo primero que hizo Bernabé, profeta? Qual è stata la prima cosa che ha fatto Bernabé? Discipuló a Pablo. Ha discepolato a Paolo. El primer padre espiritual de Pablo fue Bernabé. Il primo padre dell'apostolo Paolo è stato Barnaba.
Fue él. È stato lui. Él lo guió, le enseñó, le dio dirección. Lui lo ha guidato, lo ha insegnato, le ha dato direzione. Lo llevó a los pies de los apóstoles. Lo ha portato ai piedi degli apostoli. Después se fueron y se congregaron en Antioquía. E dopo se ne sono andati e sono iniziati a congregare in Antiochia. Cuando fueron enviados, Quando sono stati inviati, que fue enviado Pablo, è stato inviato Paolo. mire lo que ocurre después que Pablo fue enviado. Preste atención. Guardate quello che è successo dopo che hanno inviato a Paolo. Pablo, cuando salía de viaje, L'apostolo Paolo, quando usciva, quando era in viaggio, él daba cuenta a la iglesia que lo había enviado. lui dava o faceva un report alla chiesa che lo aveva inviato. Y no solamente a la iglesia. E non solo alla congregazione. Él reunió a todas las iglesias en Mileto, en la ciudad de Mileto. Lui ha fatto una riunione con tutte le congregazioni nella città di Mileto, A los ancianos de Mileto, a los pastores, agli anziani pastori di Mileto, y le entregó cuenta de su mayordomía. e le ha fatto un report di quello che aveva fatto. Entonces, E allora ahí está la doctrina apostólica. lì possiamo anche vedere la dottrina apostolica. Ahí se ve, entonces. Lì Sí. lo possiamo vedere. El apóstol Pablo no visitaba iglesias que no eran fundadas por él. L'apostolo Paolo non visitava congregazioni che non c'erano state fondate da lui. No visitaba. Non lo faceva. Él iba a Jerusalén a entregar cuenta. Lui andava a Gerusalemme solo a fare il report. Iba a Mileto, iba a Antioquía. Andava a Mileto, Antiochia. Yo no entiendo esos hermanitos que andan solos y quieren hacer las cosas solos. Io non capisco i fratellini che vogliono andare da solo e fare le cose da soli. Hasta las mismas iglesias religiosas que yo conozco, que no las voy a nombrar, Le stesse congregazioni religiose che io conosco, che non voglio nominare, que muchas veces no estoy de acuerdo con ellos, che molte volte non sono d'accordo con loro, están bajo autoridad, loro sono sotto autorità, que no dan paternidad, es verdad, che non danno paternità, è verità, pero están bajo una cobertura. però stanno sotto una copertura. Yo quiero leer un momentico en Eclesiastés 5 y 8 al Io profeta. voglio leggere un attimo nel libro di Ecclesiaste, capitolo 5, Para que la gente vea porque es verdad, yo capisco que gente se aprofita de questa cosa, de la cobertura, paternidad. perché è vero che molti si sono approfittati di questo, di quello che è paternità, copertura, Y distorsiona la cosa. e hanno rovinato o hanno fatto disastro con questo. Pero es così. No es que uno lo inventó. Non è che noi abbiamo o stiamo inventando questo, Porque en la iglesia local hay comunión entre los mismos hermanos. perché nella chiesa locale c'è comunione o deve esserci comunione tra le stesse. Como hay fratelli. comunión entre hermanos naturales, con el papá y la mamá. Come c'è anche comunione con i fratelli naturali. Eclesiastés está después de Proverbios capítulo 5. Lo que no lo saben, busquen Io per Eclesiastés. esempio non lo so perché non lo trovo. Eclesiastés 5, versículo 8 dice, córtate bene. Però è la Bibbia che è nuova, che non riesco a... Ecclesiaste capitolo 3 Capítulo 5, versículo 8. Scusate, Ecclesiaste capitolo 5 versetto 8. Nel nome potente di Gesù disse: se nella provincia vedi l'oppressione del povero e la perversione violenta del diritto e della giustizia, non meravigliatevi della cosa, perché sopra un'altra autorità ne veglia una più alta, e sopra di loro delle autorità ancora più alte. ¿Ha visto? Avete visto? Una autoridad bajo otra autoridad, bajo otra Un'autorità sotto un'altra autorità e un'altra autorità sopra un'altra autorità. Ay, mi cobertura es Dios. La mia copertura è Dio. Hipócrita.
hipócrita. Si tu cobertura es Dios, haz lo que dice Dios, la voluntad de Dios. Se la tua copertura è veramente Dio, deve fare quello che dice la parola, quello che dice Dio. Esa es tu cobertura. Haz la voluntad de Él. Fai la volontà di Lui, Obedece sus mandamientos. ubbidici i suoi comandi. No andes, no seas hipócrita. Non sei ipocrita, Porque bajo el gobierno de Dios perché sotto il governo di Dio hay autoridad. c'è autorità, Hay autoridad. c'è autorità. No puede andar una iglesia sola. Una congregazione non può stare da sola, No. No. Debe estar bajo otra autoridad. deve esserci sotto un'altra autorità. Y esas autoridades que dan cobertura, esa paternidad, E quelle autorità che dà la copertura o la paternità debe sustentar, deve dare sostegno, proveer, deve dare provvisione, protección, deve dare protezione, identidad. deve dare anche identità. Y Jesús lo enseñó E Gesù l'ha insegnato cuando envió a los apóstoles. quando ha inviato gli apostoli. Mira, profeta, cuando le dieron a Jesús, Quando le hanno detto a Gesù: escucha, ¿con qué autoridad tú haces eso? con che autorità tu fai questo? Él le están diciendo, ¿de qué escuela tú eres? Questa domanda nella loro cultura voleva dire: da che scuola tu sei? ¿De quién es tu cobertura? Chi è la tua copertura? Y Jesús le dijo, bueno, si ustedes no ven lo que yo hago, las obras que yo hago. Pero Jesús no se envió solo. E Gesù non si è inviato da solo. Mire, Jesús no se envió solo. Gesù non si è inviato da solo. Jesús estuvo con Juan. Gesù è stato con Juan, Giovanni, a pesar que eran primos, anche se loro erano cugini. preste atención sobre la familiaridad. E state attenti a questo punto, la familiarità. Jesús Gesù era primo de Juan. era cugino di Giovanni il Battista. Y cuando Jesús fue a bautizarse, E quando Gesù doveva battezzarsi, Juan le dijo, no, yo necesito que tú me bautices a mí. Giovanni le ha detto: no, dai, deve essere tu a battezzarmi a me. ¿Y qué dijo Jesús? No, no, no. E cosa ha detto Gesù? No, Se debe cumplir si todo deve lo que compiere está tutto escrito. ciò che sta scritto. Hipócrita que estás viendo esta directa, Se c'è un ipocrita che sta guardando questa diretta que dice que está bajo la cobertura de Dios, e dice che è sotto la copertura di Dio, entonces dime tú si tú haces la voluntad de Dios se tu fai la volontà di Dio y escucha la voz de Dios y hace lo que Él te dice que debes hacer. dimmi se tu ascolti la volontà di Dio e tu fai quello che Lui ti dice da fare. Porque todo aquel que está aquí en la tierra, Perché tutti quelli che siamo sulla terra escuche, y en los cielos e in cieli está bajo autoridad. è sotto autorità. Bajo autoridad. Sotto autorità. Entonces tú no puedes hacer lo que te da la gana. Allora noi non possiamo e tu non puoi fare quello che vuoi. Existen las empresas Esistono le ditte y ahí hay autoridad. e lì ci sono autorità. En las escuelas, Anche nelle scuole ci sono en autorità. las universidades, Nella università, en los gobiernos. nei governi. Entonces la iglesia Allora la Chiesa quiere hacer lo que da la gana. vuole fare quello che vuole Y cada quien hace lo que quiere. e ognuno fa quello che vuoi. Por eso que un pocotón de iglesias que hay en el mundo pentecostal, en el mundo evangélico, È per questo che ci sono tante congregazioni e denominazioni que los gobiernos no los valoran. e il governo del mondo non le dà valore. Porque es así. Perché è così? Usted ve a los musulmanes divididos, Voi vedete i musulmani divisi, a los budistas, ai buddisti, a los homosexuales, agli a omosessuali, los mafiosos, ai mafiosi, a la iglesia católica. a qualsiasi altre congregazioni. Están bajo autoridad todos. Loro stanno sotto autorità. Así de sencillo. Così di semplice. Y es verdad, y es así. E è così.
No, yo pienso así, yo creo che è así, io lo hago así. No, io penso così, penso che lo devo fare così, meglio lo faccio così. Y Eclesiastés lo dice claro, sobre ti hay alguien más alto que tú. E il libro di Ecclesiastes lo dice molto chiaro, sopra di te c'è uno più alto di te. Y otro más alto que el superior. E c'è un altro più alto di quello che è più alto di te. Y entonces él dice que esa autoridad E qui dice che questa autorità hace derecho y hace justicia. fa giustizia. Es allí donde muchos pastores se abusan de la cobertura, abusan de la autoridad. È per questo che tanti pastori abusano dell'autorità Tanto es así que hasta maldicen a las ovejas. e a volte pure maledicono le pecore. Y llega, porque estoy hablando de pastores, claro está. Perché sto parlando dei pastori. Los pastores tienen ovejas, pues. Perché i pastori hanno pecore Y los maldice. e maledicono. Pregunto yo a esos pastores, Vi chiedo io a questi pastori: ¿eres capaz de maldecir a tu hijo? sei capace di maledire tuo figlio? Bueno, algunos lo hacen, algunos pastores maldicen a sus hijos. Beh sì, alcuni lo fanno. Pero la Biblia, a mis hijos espirituales, mis hijos naturales, yo no los puedo maldecir. E i miei figli spirituali e i miei figli naturali io non li posso maledire. No son míos. Non sono miei. Mis hijos naturales no son I míos. miei figli naturali non sono miei. Ellos van a crecer. Loro cresceranno. La Biblia dice, herencia de Jehová son nuestros hijos. La Bibbia dice che la nostra eredità dell'Eterno sono i nostri figli. Entonces, ¿por qué yo lo tengo que cabalgar? Allora perché io li devo maledire? Yo lo tengo que direccionar, E quello che io devo fare è dargli Guiar, direzione, guidarlo, proveer, darle provvisione, educarlo, enseñarlo, formar, formarlo, edificarlo, edificarlo, empoderarlo equipaggiarlo y enviarlo. e inviarlo. Es así. E questa è la nostra funzione. Si se quieren ir, E se ne vogliono andare, vaya con Dios, li dobbiamo lasciare. bendecirlo. Gli dobbiamo benedire. No es que lo debo someter. Non è che lo devo sottomettere. Pero claro está que si hay una casa profeta, Però certamente se c'è una casa, ahí debe haber protección, respeto, honra, provisión. deve esserci protezione, rispetto, onore. Entonces usted debe entender Tu devi capire que en una que en una iglesia che in una chiesa hay autoridad. c'è autorità, Hay un cuerpo de autoridad también. c'è un corpo di autorità. Ya lo que llaman en la doctrina fundamentales de la iglesia el gobierno bíblico, gobierno de Dios en la iglesia. Quello che chiama la chiesa fondamentale è il governo della chiesa. Los 5 ministerios, I 5 ministeri dice que apóstoles, profetas che lo compongono i apostoli, i profeti y los otros 3 más, e gli altri 3 ancianos, diáconos. e poi gli anziani, i Sí, diaconi. el gobierno de la iglesia. Questo è il governo della chiesa. ¿Entiendes? Mi capite? Entonces, ¿qué es lo que hace un padre espiritual? Cosa fa un padre spirituale? Partorice hijos espirituales, Partorisce figli spirituali, activa los dones de sus hijos, los talentos, el ministerio, attiva i doni dei suoi figli, i talenti, il entrena, ministerio, equipa, equipaggia, provee alimento espiritual, gli dà provvisione, alimento spirituale, sustenta. deve essere un sostegno. Yo tengo no, tú eres mi hijo espiritual, tú eres mi hijo y no estoy pendiente de ti, no es nada. Se sei mio io posso dire tu sei mio figlio spirituale, tu sei mio figlio ma se io non mi prendo cura di te, non è De vero. tu alma. Della tua anima. O por ejemplo, no te doy un alimento sólido. O per esempio non ti do da mangiare un alimento solido. Entonces, muchas veces se confunde esta cosa, cobertura, manto. Molte volte facciamo confusione con questa cosa di copertura, di manto. A veces, para terminar, a veces buscamos apóstoles famosos. A volte cerchiamo la fama in alcuni apostoli. Vemos a un apóstol que está de moda y queremos estar bajo esa cobertura. A volte vediamo un apostolo che
è successo e vogliamo esserci sotto quella Y copertura. pensamos que el éxito que puede tener lo vamos a tener nosotros. E pensiamo che il successo che ha avuto quell'apostolo lo possiamo avere noi. O a veces creemos que porque aquel apóstol es famoso, yo también tengo que serlo. A volte crediamo che perché conosco un apostolo famoso io devo farlo o lo devo essere anch'io. No. No es así. E non è così, ognuno ha un'assegnazione. Cada quien tiene una asignación. Es así. La cobertura, el apostolado, la paternidad. La copertura, la paternità No es simplemente decir que yo soy un padre. non è semplicemente per dire che io sono un padre O que me digan papá. o perché mi chiamino papà O porque soy un apóstol. o perché sono un apostolo. No. Usted puede ser llamado apóstol, mi hijo. A ti te possono chiamare apostolo. Apóstolo vuol dire enviado. Lo que quiere decir apostolo es enviado. Eso es todo. Pero si usted es un apóstol, Pero si tú sei un apostolo o somos un apóstol, o siamo un apostolo y nosotros no cambiamos e noi non cambiamo lo que acontece en una ciudad, en nuestra comunidad quello che succede nella nostra città o en nuestra comunidad, o nella nostra comunità ni en nuestra nación, o in nostra nazione, podemos tener 1000 personas, possiamo avere 1000 persone, 10.000 en la iglesia. 10.000. Y si esas personas no cambian su vida en sus casas, E se queste persone non cambiano la sua vita nella sua casa ni cambian afuera la ciudad, ni lo que está alrededor, e non cambiano quello che li circonda, no sucederá nada. non succederà nulla. No existe nada. Non esiste nulla. La iglesia de Cristo La Chiesa di Cristo está llamada a transformar è chiamata a trasformare una generación perdida. una generazione persa. Así de sencillo. È così di semplice. Y es verdad también. E è vero anche No hay padres perfectos. che non ci sono padri perfetti. El único padre perfecto está en el cielo. L'unico padre perfetto sta nel cielo. No somos perfectos. Non siamo perfetti, Pero la Biblia dice que debemos honrar. però la parola di Dio dice che dobbiamo onorare. Y honrar no es simplemente dar dinero. E onorare non è semplicemente dare soldi. Honrar es también, es escúcheme también bien, obediencia a nuestros padres, Obbedienza ai nostri genitori, hacer la voluntad de nuestros padres, fare la volontà del nostro padre, complacer muchas veces. compiacere molte volte. Esa es parte de la honra. Questo parte dell'onore. El respeto Il rispetto es parte de la honra. è parte dell'onore. Son temas que muchas veces son sensibles, Sono temi che molte volte sono molto sensibili, pero hay que decirlo. però lo dobbiamo dire. ¿Para qué? Per cosa? Para enseñar a una iglesia, Per un pueblo. insegnare una chiesa, un popolo. Vuelvo y repito. Eso es lo que es el concepto básico de una Questo cobertura è il y una concetto paternidad. basico di una copertura e di una paternità. Amén. Amen. Amen. Gloria a Dio. Ringraziamo il Signore per questo messaggio dove penso che è stato molto chiaro che noi dobbiamo esserci sempre sotto una copertura, non possiamo pensare che possiamo avere. Non è che non si può avere una copertura diretta col padre, però l'ordine biblico è questo, avere una copertura anche fisica, perché se noi non abbiamo la capacità di sottomettersi a quello che vediamo, meno l'avremo per quelli che non vediamo. Quindi da qui è evidente che lo dobbiamo fare, è anche importante farlo perché parte dell'obbedienza. E anche parlando di obbedienza voglio parlare con quelle persone che non conoscono Cristo. Se tu vedi questa diretta indifferita e ancora non hai conosciuto questo Cristo che ha dato autorità e che non soltanto se l'ha dato agli apostoli, sino che anche a noi ci ha dato questa autorità, ha delegato su di noi l'autorità per sottomettere ogni cosa che il Padre ha creato. E quando diciamo ogni cosa che il Padre ha creato è ogni cosa, non c'è nulla che non entri in questo ogni, è tutto. E noi possiamo avere, o lui può delegare questa autorità solo attraverso la redenzione.
e la redenzione la possiamo avere quando noi riconosciamo che abbiamo sbagliato attraverso della nostra bocca, dicendo, riconoscendo, credendo con il cuore, e soltanto così il Signore potrà delegare anche su di te l'autorità, e non soltanto l'autorità, sino anche attivare una vita eterna per te e una salvezza per la tua genealogia. Se vuoi fare questa preghiera dove tu riconosci i tuoi sbagli, il Signore attiva la sua redenzione, il Signore Gesù e il Padre invia una vita eterna per te, ti invito a farla con me. Amen. Padre, nel nome potente di Gesù, Padre, io ti chiedo perdono per tutti i miei peccati. Io voglio che tu iscriva il mio nome nel libro della vita. Io mi comprometto a servirti, a onorarti e a rispettarti per il resto della mia vita. Amen. Hai fatto questa preghiera? E ti invito a scrivere al 327-074-3275, dove noi vogliamo soltanto pregare per te. Non vogliamo farti partecipe di nessuna religione, sino se tu ci permetti ti possiamo insegnare per una relazione con il Padre e con il nostro amatissimo Salvatore Gesù. Benedizioni a tutti, grazie per il vostro tempo. Io mi auguro che voi avete capito, imparato, ricevuto, processato, e anche adesso dovete applicare questa parola alla vostra vita nel nome potente di Gesù. Riposatevi oggi, in questo momento, dopo che finiamo questa diretta, perché il che ti cura non dorme. Maranatha.